Il corteo realizzato sotto la direzione artistica dello stilista Alessandro Pischetta che ha realizzato insieme ad Ademmino Romito anche l'abito della regina di oggi e chiaramente quello di domani. Il corteo è aperto come sempre dalle forze dell'ordine. In primis, vediamo a cavallo carabinieri forestali. La parada storica è realizzata con la direzione artistica del stilista Alessandro Pischetta che ha anche disegnato il dretto del quale vedete questa mattina e il dretto del quale prenderà tomorrow. A seguire il corpo di Polizia di Stato. Tutto il corteo è supervisionato dalla commissione storico-artistica cui il presidente è il professor Malvestuto. Umberto Malvestuto. The entire parade is supervised by an historical and artistic commission whose president is se professa Umberto Malvestuto. Umberto Malvestuto. Umberto Malvestuto. "...della città di Sulmona con il compalone ufficiale della giostra cavaleresca di Sulmona." Now, ladies and gentlemen, I do riding the group that will present to the city of Sulmona together with the banner, with the symbols of the giostra cavaleresca. Grazie a tutti. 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 difende i colori del borgo di Santa Maria della Tomba il Cavaliere Messer Matteo Gianelli Messer Matteo Gianelli will defend the colors of the borgo Santa Maria della Tomba San Paolo Gianelli Grazie a tutti Ed è il momento del borgo San Pampilo Di rosso porpora con la cucchiglia d'oro Il cimiero, una testa di cigno strappata al naturale Tenente nel becco una cucchiglia d'oro Simbolo di accoglienza e pellegrinaggio Ed il cigno è il simbolo di animo semplice e sincero Il motto Salus mea Pampilus est Pampilo è la mia salvezza Now, ladies and gentlemen Ad noia del borgo San Pampilo The colors are gold and red The head of his throne represents A noble and sincere fear And a golden shell in its mouth Simbols of the hospitality and the privilege The motto Salus mea Pampilus est Pampilo è la mia salvezza E' la mia salvezza E' la mia salvezza E' la mia salvezza SICOLAS voulez неё E' la mia salvezza E' la mia salvezza Il Voto San Manfredo ha vinto il battaglio nel 1997 e nel 2017 Il Voto San Manfredo ha vinto il battaglio nel 1997 e nel 2017 Il Voto San Manfredo ha vinto il battaglio nel 2010 Il Voto San Manfredo ha vinto il battaglio nel 2010 Il Voto San Manfredo ha vinto il battaglio nel 2010 Il Voto San Manfredo ha vinto il battaglio nel 2010 Capitano del Voto San Manfredo è Paolo Alessandroni Il Capitano del Voto San Manfredo è Paolo Alessandroni Difende i colori del Voto San Manfredo il Cavaliere Messer Luca Innocenzi Messer Luca Innocenzi sarà denunciato del Voto San Manfredo Il Voto San Manfredo è Paolo Alessandroni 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 All'anno 1995 Come abbiamo già detto, ci saranno due anni ricordando la prima edizione della giostra e il Capitano che avete visto è il primo giusto che fu creato per la edizione del 1995 Il Voto San Manfredo è Paolo Alessandroni il settiero di Porta Manaresca Rosso da Zaro con grappolo duro d'oro il cimiero e il torno nascente d'oro, simbolo della forza e generosa vittoria, il motto Primus Interpares, primo tra i pari, ha vinto il palio nel 1995, nel 2001, nel 2009, nel 2011, nel 2013, nel 2015 e nel 2016. Ladies and gentlemen, please welcome and admire the Sossiere Porta Manalesca, the colors of the flag are well-improved. The symbols are a bunch of points, meaning that innovation is new and love. All my family are going to be a turn on in the sense of strength and generalism history. The motto Primus Interpares, first of the big pieces, the Sossiere won the period in 2005, in 2001, in 2009, in 2013, in 2015 and in 2016. Torna per il 25-annale la figura della Giullara. Pan他们,arios c'è ancora uno scar bouncing. Finalà e partie della terra band azul shown. Corrin di nuotrici e seguì 1. Emobiliare bali, depinde l'amera l pauna. Un del ventino deve essere jinaca mighty, no c'è ancora una per preocupazione. A propria persone ha pronunciato Ed ecco il saluto del gruppo tecnico del Sestiero di Porta Manaresca. That's how the Sestiero di Porta Manaresca is welcoming all of you. Capitano del Sestiero di Porta Manaresca è Filiberto Mercantini. The captain of the Sestiere is Filiberto Mercantini. Difende i colori del Sestiere di Porta Manaresca il Cavaliere Messer Marco Diafaldi. Good night, Messer Marco Diafaldi. You will defend the colors of the Sestiere. Nel corteo del Sestiere di Porta Manaresca potrete anche ammirare degli splendidi esemplari di rapaci appartenenti alla scuola di falconeria Org Service. You can admire in the group of the Sestiere all the beautiful animals that you are seeing now that belong to the school Org Service. e Grazie a tutti. Ora il solo ingresso, il sestiere di porta figli amabili, colori oro, azzurro e nero, il cimiero, un drago scelte d'argento, soldo di vigilanza per spicacia e potere, il lotto sempre amabili, sempre amabile. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Il sestiere di porta figli amabili ha vinto il palio nel 1996, nel 2003, 2004, 2005, 2006, 2008 e 2012. E salutiamo anche gli sbandieratori del sestiere di porta figli amabili. And please, ladies and gentlemen, call me, welcome, the black travelers of the sestiere di porta figli amabili. Capitano del sestiere di porta figli amabili è Alessandro Giampietro. Alessandro Giampietro is the captain of the sestiere. Difende i colori del sestiere di porta figli amabili, il cavaliere Messer Joelle Bartolucci. The colors of the sestiere will be defended this evening by Messer Joelle Bartolucci.